Buonasera da Rosalina Mare, decima edizione del Carnevale d'estate. Sabato 29 giugno, decima edizione di questo Carnevale, una sfidata che si è snodata da Via dei Pini a Piazzale Europa, riempendo l'aria di musica, colori e allegria. Finalmente la prima vita nella sera d'estate qui a Rosalina Mare, decima edizione del Carnevale, un successo che è cresciuto di un minato e adesso siamo veramente all'album. Grazie a la Polota, al Presidente, a tutti i soldati, a tutte le persone che sono in piazza perché la trasmissione va nella decisione di voce. Un Carnevale eco-sostenibile quest'anno, un Carnevale green, un Carnevale che si basa tutto sull'ecologia, coriandoli in carta e non in plastica, le macchie, quasi prevalentemente e tutte ecologiche a piedi e per di più si sarà anche la cerimonia della bandiera blu proprio questa sera. Questo Carnevale quest'anno viene sponsorizzato dal bando effettuato con il distretto del commercio per cui rinversiamo i commercianti che hanno partecipato e che con la loro vittoria poi finanziano anche parte delle nostre vività, in particolare quest'anno il Carnevale d'estate. Ninguém vem na vida para desistir, pra se segura só não deixa cair, ninguém vai tirar sua força de luta, sempre a tempo o placa pode virar, nos 45 ainda tem jogo. A bola na rede vai acender o fogo, salta logo o grito pra comemorar, a vitória sua ninguém vai tirar. Salve toda felicidade, espanta toda maldade, vai ser feliz, salve toda felicidade, espanta toda maldade, vai ser feliz. Salve toda felicidade, espanta toda maldade, vai ser feliz. Salve toda felicidade, espanta toda maldade, vai ser feliz. Salve toda felicidade, espanta toda maldade, vai ser feliz.